Ah, che mal di denti. Eccoci di nuovo a parlare di mal di denti. Nel video precedente, questo qui, abbiamo visto come la carie può attaccare il dente e causare mal di denti. Abbiamo anche visto come si fa la diagnosi di pulpite o di parodontite apicale e come si devitalizza un dente. In questo video continuiamo l'argomento e poi parliamo un po' di prevenzione. Quando non si riesce a controllare l'infezione devitalizzando il dente con la tecnica tradizionale che abbiamo descritto nel video precedente, perché non si riesce a sigillare l'apice del canale radicolare, si cerca di farlo dall'esterno del canale, chirurgicamente, con una procedura che si chiama apicectomia. Si accede all'apice della radice chirurgicamente attraverso la gengiva. Si taglia la punta della radice e la si tappa con un materiale da otturazione. Nelle radiografie si nota la parte finale della radice tagliata con una zona più bianca alla fine della radice. Quando invece il dente è molto compromesso o le tecniche appena descritte non hanno funzionato, è necessario estrarlo. Perbacco! Ho tirato il dente sbagliato. Beh, no, è sempre meglio togliere quello giusto. Le cose si complicano un po' quando abbiamo a che fare con un vero e proprio ascesso dentale, con la guancia gonfia, magari con sintomi generali associati, come febbre, malessere, difficoltà ad aprire la bocca, perché è chiaro che l'infezione si è estesa dal dente ai tessuti circostanti. In questo caso è opportuno iniziare anche una terapia antibiotica ed eventualmente antidolorifica e antinfiammatoria per evitare che l'infezione si estenda ulteriormente e possa avere conseguenze anche molto gravi. Dopodiché si procede con la devitalizzazione o l'estrazione del dente come già descritto. Ma perché dobbiamo devitalizzare un dente o addirittura estrarlo quando possiamo evitare che venga distrutto dalla carie? Infatti la carie la possiamo facilmente prevenire rimuovendo periodicamente i batteri dalla superficie dei denti. Finalmente si dica pane al pane, vino al vino. Finalmente! Vi do alcuni consigli utili per ridurre il rischio di carie. Prima di tutto, ricordatevi che i batteri della carie si nutrono di zucchero. Quindi è una buona abitudine moderare l'assunzione di zuccheri semplici e limitarla al momento dei pasti, lavandosi poi i denti. Ovviamente è fondamentale un'igiene orale quotidiana. Lavarsi i denti dopo ogni pasto e, almeno una volta al giorno, passare il filo interdentale, che è fondamentale per evitare le carie tra un dente e l'altro, dove lo spazzolino non può arrivare. Vi faccio spiegare come usare bene questi strumenti da una persona molto più brava di me. Vai Roberta, ora tocca a te. Eccomi, sono pronta. Partiamo parlando di spazzolini. Per fortuna oggi la tecnologia ci dà a disposizione tantissime tipologie di spazzolini. Oggi vi presenterò 3 modelli diversi con funzionamenti diversi. Vi faccio vedere come utilizzarli. Spazzolino manuale. Scegliete sempre una setola morbida o ultra morbida perché vi consente di essere sempre delicatissimi e vi faccio vedere come utilizzarlo. Ci sono diverse tecniche in realtà. Quella che io prediligo e consiglio ai miei pazienti è questa. Prevede che le setole vengano poggiate sul solco gengivale, angolate bene verso la gengiva e poi vengano effettuati dei movimenti circolari molto piccoli per cercare di disgregare la placca proprio tra dente e gengiva, in questo modo, okay, senza mai allontanarci dal tessuto, okay. Nella parte esterna, in questo modo, nella parte interna cerchiamo sempre il contatto con la gengiva
e andiamo a fare questo movimento. Parliamo dell'elettrico. Lui fa un movimento di questo tipo. Infatti viene chiamato spazzolino rotoscillante. Vi faccio vedere come funziona. Dobbiamo poggiare le setole dello spazzolino sempre tra dente e gengiva. Dobbiamo appoggiarlo su tutta la corona del dente, facendo in modo che la setola tocchi sempre la gengiva. Azioniamo e facciamo dei piccoli movimenti destra-sinistra per cercare di toccare tutto il dente e far aderire benissimo la testina e far aderire benissimo le setole a tutto il dente, ma anche sempre alla gengiva spostante. Parte interna, stesso discorso. Ci posizioniamo, tocchiamo il dente e tocchiamo bene la gengiva. Spazzolino sonico. Non so se questo lo conosciate già, ma ve lo presento subito. Anche questo è uno spazzolino elettrico, di diverso ha che ha un'azione, oltre che meccanica, un'azione anche idrodinamica, ovvero al suo azionamento vengono formati dei vortici, dei liquidi con cui entra in contatto lo spazzolino, e quindi l'acqua, la saliva, il dentifricio, che con i loro movimenti riescono a disgregare ed eliminare la placca con cui entrano in contatto. Vi faccio vedere come utilizzarlo. Anche questo, l'importante è che venga posizionato nel solco gengivale. Vi faccio vedere. Lo azioniamo e il movimento diventa questo. Nella parte esterna, ma nella parte interna stessa cosa. Ok, a questo punto ragazzi possiamo dire di aver pulito ben il 70% della nostra bocca. Ma cosa manca? Vi faccio vedere come pulire l'altro 30%. Allora, sicuramente con il filo interdentale, e questa è la nostra prima chance, ma anche con gli scovolini. Per quanto riguarda il filo, l'importante è avere molto controllo del movimento, perché non dobbiamo mai farci male. Quindi prendiamo un bel pezzo di filo e cerchiamo di stabilizzarlo arrotolandolo nelle nostre dita. Io preferisco arrotolarlo nei medi per poi poter tendere un piccolissimo pezzo di filo tra indice e pollice, tra indice e indice o tra pollice e pollice, a seconda delle zone in cui dobbiamo andare a detergere. Vi faccio vedere il movimento. Tendiamo il pezzo di filo, ci avviciniamo al dente, entriamo pianissimo, poggiamo il filo sulla superficie laterale del dente e tiriamo via. E così dall'altra parte. Vi faccio vedere come utilizzare lo scovolino. Dobbiamo posizionare la punta dello scovolino nel nostro spazio interdentale. In questo modo, vedete un po', qui c'è uno spazietto e noi dobbiamo metterci in questo modo, poggiare lo spazzolino tra dente e dente e con molta delicatezza inserirci nello spazio interdentale, possibilmente quasi perpendicolari all'asse del dente, ok? In modo che non ci siano traumatismi o che non ci si faccia male. Per le misure e per la tipologia di scovolino, mi raccomando, fatevi dare i dettagli e le istruzioni dal vostro professionista di fiducia. E per quanto riguarda il nostro 70-30% degli spazi da detergere in bocca, dovremmo essere a posto, tranne in una situazione, quando ci sono delle protesi o quando ci sono delle situazioni più complesse. Vi faccio vedere un'ultima cosa che può aiutarci tantissimo a tenere decontaminato il cavo orale. Questo è un filo particolare che ha un'estremità rigida. Ne esistono tantissime tipologie, quello che ci interessa è che abbia un'estremità rigida e poi una spugna capace di adattarsi alle superfici con cui entrerà in contatto, e si utilizza un pochino come lo scovolino, va inserito nello spazio interdentale, afferrato dall'interno
poi viene usata la spugnetta per fare il movimento che abbiamo visto prima anche con lo spazzolino manuale. Ok. E in questo modo abbiamo pulito tutti i nostri spazi. Buona prevenzione a tutti! Ciao! Grazie Roberta. Tutto sommato non è così difficile. Ci vuole un po' di impegno e un po' di costanza. Ma in questo modo potrete dire: mai avuto carie in vita mia! Meglio di così? Grazie per aver guardato il video. Vi lascio come sempre in descrizione il link degli articoli a cui ho fatto riferimento. Per qualunque altra cosa o se volete contattarmi direttamente potete visitare il mio sito internet e lì trovate tutti i miei contatti. Ricordate che questa è solo la seconda parte del video sul mal di denti. Chi non l'avesse ancora fatto può vedere la prima parte cliccando su questo rettangolino. Se invece vi interessa qualcos'altro, non so, le cefalee, vi piacciono le cefalee? Allora guardate i video contenuti in questa playlist. Cliccate qui e vedrete tutto sulle cefalee. Non vi basta? Allora cliccate qui. Vedrete tutti i video pubblicati finora sul canale. Scegliete quello che volete. Ma perché scegliere quando li potete vedere tutti? Quanti ne abbiamo pubblicati finora? 47. 47? 47, considerando più o meno un 10 minuti di tempo per ognuno, sono 470 minuti. Diviso 60, quante ore sono? 7,83333. Vabbè, quasi 8 ore. In una giornata si può fare. Ciao a tutti, alla prossima!